in fondo alla mia cantina ci sono dei ricordi chiusi a chiave sono umidi e non prendono mai il sole sono lì ad ammuffire a prendersi l'odore di stantio del tempo che passa e puzzano di gas come i tartufi appena disotterrati ora devo ritornare su quelle orme riposizionare il piede con l'attenzione al gesto per ridargli un senso